giufa e somace vanno mercato giufa chiana su proscecco e in ciamace terrava bestia pagugiana che figlio disgraziato ma moria un'igente io se ne sta assattato su proscecco e la samace vede lo sentiste? ci disse a masace giufa poi orna presso tornare al mercato a masce assattata su proscecco e giufa che terrava bestia pagugiana che masce disgraziata ma moria un'igente io se ne sta assattata su proscecco mentre suo figlio lo fa andare a pede lo sentiste? ci disse a masce giufa poi orna presso masce e figlio chianare tutti i due i su proscecco che masce figlio disgraziato ma moriava gente o vedete come stanno beggi comode sopra la già povera bestia? lo sentiste? ci disse noci avuta masce giufa o orna presso ancora su proscecco non c'era nuggio e giufa e somace camminavano vicino a bestia ma guardate quanto sonno minchione non moriava gente coscecco che hanno a disposizione cammino una pede lo sentiste? ci disse a masce giufa chisto vale per insegnamento chito che fa fa c'è sempre qua va a dire a so un vecchio faceva il cammino con il figlio giovinetto il padre e il figlio avevano un unico piccolo asinello a turno venivano portati dall'asino ed alleviavano la fatica del percorso mentre il padre veniva portato e il figlio procedeva con i suoi piedi i passanti lo schernivano ecco dicevano un pecchietto moribondo e inutile mentre risparmia la sua salute fa ammalare un bel giovinetto il vecchio saltò giù e fece salire al suo posto il figlio suo malgrado la folla dei viandanti borbottò ecco un giovinetto pigro e sanissimo mentre indulge sulla sua pigrizia ammazza il padre decrepito egli vinto dalla vergogna costringe il padre a salire sull'asino così sono portati entrambi dall'unico quadrupede il borbottio dei passanti e l'indignazione si accresce perché un piccolo animale era montato da due persone allora parimenti padre e figlio scendono e procedono a piedi con l'asinello libero allora sì che si sente lo scherno e il riso di tutti due asini mentre risparmiano uno non risparmiano se stessi allora il padre disse vedi figlio nulla è approvato da tutti ora ritorneremo al nostro vecchio modo di comportarci grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti.